Buongiorno a tutti, oggi sono qui a Riva del Garda, è il 25 marzo 2017, anche oggi come si vede una bellissima giornata. Sono qui al deposito di Riva del Garda e oggi faccio il servizio che va da Riva del Garda a Limone e ritorno. Infatti sabato c'è da fare solo questo tratto qui, sabato mattina. Ho a disposizione due pullman, il 2226 che è un My Way e il 1736 che è un Mercedes Citaro. Ecco, per fare le gallerie preferisco prendere il Citaro che è più basso, 3 metri, invece l'altro, il My Way, è 3,35 metri, per cui il Citaro diciamo è più adatto per il percorso che farò oggi con quelle gallerie appunto strette che vanno da Riva del Garda a Limone. Bene, allora siamo pronti a partire, le pressioni sono a posto per cui possiamo andare, la marcia inserita, basta dare gas visto che è automatico, semplicissimo. Ecco qua.